io ho trovato un brucio cambia colore mirate sullo sfondo rosa che verde pagliarino cadà sprelevato corseppo attacchi del brucio dio rosco attacchi del è molto difficile prelevare corseppo frullato corseppo il brucio cambia colore rispetto a questo ultimo è nero frullo che dio porco si addirizza questo brucio vede che io trovo un brucio cambia colore super nasty come le firmiamo noi le bestie che ne le firma nessuno e brucia a brucio